Signori e signori buongiorno, sono Luiz Santinavoli che vi parla, qui dall'Ippodromo delle Capanelle, in ottima compagnia dell'allenatore ex top jockey di Roma, Gabriele Pietolini. Un saluto Gabriele, buongiorno ragazzi, stamattina faremo una simulazione di corsa dove domenica si svolgerà la 135esima edizione del grande derby in Tandiano, dove affronteremo un piccolo lavoro per dare dimostrazione della corsa che si discuterà. Signori mettetevi comodi e godetevi aspettando. Il sogno di tutti gli allenatori, proprietari, allevatori, fantini, almeno italiani, avere un cavallo che si trova qua a girare quando ci saranno le gabbie che partecipa al derby, un sogno per pochi, ma una sensazione fantastica. Oggi con Cristian partiremo tranquilli, vedete la partenza è leggera salita, dopo 100 metri inizia una discesa e poi prima di un vecchio rudere che si trova laggiù che vi farò vedere inizia un'altra piccola salita. Proveremo due tattiche di corsa, partiremo insieme, poi prenderemo posizione e lui farà una corsa in avanti impostando l'andatura e io vi farò vedere com'è una corsa da dietro con un cavallo che corre coperto aspettando la retta. Vai, ci siamo! Adesso imposto la corsa coperta dietro a Cristian, come vedete inizia la salita in questo momento. La pioggia di questa notte ha reso il terreno abbastanza pesante. Iniziamo ora all'imbocco di pista piccola. Iniziamo ora all'imbocco di pista piccola. Com'è un'impegna di pista piccola? E' un'impegna di pista piccola. E' un'impegna di pista piccola. Così ragazzi si è sentito dal palo In questo punto ci si prova Tessa, tessa, tessa ragazzi eccoci Fantastico Ho perso pure oggi, non vinco mai Allora Cristiano come siamo andati? Bene, tranquilli Il terreno è pesante perciò non si poteva fare un grande ritmo Se no saremmo arrivati molto stanchi Bellissimo E domani, domenica anzi Ci sarà Il 135esimo edizione del famosissimo derby Questi cavalli Che si affronteranno su questa pista che avete visto oggi Stupenda E qualcuno Si regalerà il sogno di vincere il derby È un'emozione solo a parlarne E' un'emozione solo a parlare